Mi fido di te. Come un germoglio che si affida allo stelo. Come una guida che conosce il sentiero. Come un santo che si inchina alla fede e spende la vita in quello che crede. Come un lupo che fa parte di un branco. Mi sento più forte se sei al mio fianco. Un dare e avere senza pretese. Essere limpidi come un bimbo di un mese. Non ci sono parole incise che danno il senso preciso. Dal profondo del cuore sappi che di tutto ciò ne sono orgoglioso. Siamo foglio e penna, la testa e il cuscino. Come le radici che abbracciano la terra. Mi fido di te, stammi vicino. Un pilastro nella mia vita. Di un grattacielo di altezza infinita. Ti tengo in serbo dentro il mio cuore, riservandoti un posto speciale. Una poltrona che porta il tuo nome. In uno schiocco di dita, senza battere ciglio. Ti affiderei la mia vita. Come un figlio si fida di un padre. Con te non porto lo scudo e le armi. Conosci il male che potresti farmi. Ma questi pensieri non mi sfiorano nemmeno di rado. Perché ti ho scelto in modo curato. Stringendo un legame più di un fratello. Ti porto sulla giacca come fiore all'occhiello. Con un sorriso colorato, più dell'arcobaleno. Insieme, sembriamo i binari col treno. Con un sorriso colorato, più dell'arcobaleno. Con un sorriso colorato, più dell'arcobaleno. Con un sorriso colorato, più dell'arcobaleno.